Cari concittadini e cari concittadini, ancora una volta sono qui a chiedervi un voto. Questa volta non è per me, è per la verità, non è neanche il voto per le prossime elezioni politiche, per quelle ci sentiremo fra qualche giorno. Il voto che vi chiedo è quello per il nostro concittadino Renzo Rubino, che è impegnato con la sua canzone Custodire a Sanremo a tentare di vincere la posta più alta. Come sappiamo lui ha già vinto il premio della critica Mia Martini qualche anno fa e poi ha vinto il terzo posto a Sanremo. Spero che Custodire conquisti il primo posto, se lo merita, se lo merita la sua sensibilità artistica, se lo merita il suo percorso musicale. Tutti noi gli dobbiamo stare vicini votandolo, bisogna votare sia la canzone sia l'artista. Renzo deve sentire il nostro affetto, anzi mi rivolgo attraverso questo messaggio a lui. In bocca al lupo Renzo, ti siamo vicini, ti vogliamo bene. Abbiamo cantato insieme il mio canto libero? Ecco, questo è il momento in cui respiriamo liberi con il tuo successo. Grazie. Grazie.